Ho gli occhi di pesce nel nero che i pensieri non vedo. E il trambusto di tonfo mi bagna. Mi butto di dove il pertugio sembra sconfitto. Di notte successe. Un'orchestra di bombe, frastuoni, rimbombi possenti, latrati e guaiti, sembravano infanti. Piccole stringhe di rivoli ignomi divennero alti giganti e bestiali e scesero a valle saltando dal monte come mani che avvolgono bambino tremante. A vagoni la melma entrò dall'ingresso senza suonare, fu subito addosso e schivando le mille emozioni corse veloce lontano dai suoni. La luce sorprese Livorno di spalle, in ginocchio. Piangeva davanti a quel matto, rio imbufalito, tornato ragazzo. La colpa rimbalza come palla sull'una, e nessuno la piglia, e continua e rimpalla, la colpa s'annulla, e tutto ritorna. Finita la gogna rimane la calma, apparente s'appende su corpi altezzosi, piena di orgoglio e di rabbia salata. Sono loro, gli eroi di Livorno, i bimbi motosi. Muniti di pala di riso e d'amore, confiati, affannati, puliscono l'anime di noi alluvionati. Grazie ragazzi, bimbi piccini, che esempio a noi grandi malati di mimi e di gesti eclatanti. Ci avete insegnato l'amore e la gloria, uniti per sempre, una sola vittoria. Livorno, risorgi lontana dai guai, non piegarti un istante, giammai. Giovanni Bondi. Grazie mille, Walter. Walter Nenci. Un applauso, poesia di Giovanni Bondi. Ci ha regalato, esatto, l'interpretazione di questa poesia di Giovanni Bondi, che se avete seguito anche l'evento su Facebook ha mandato anche un video messaggio. Oggi non può essere con noi perché ha un po' di situazioni personali da risolvere e sistemare. Gli auguriamo una pronta guarigione e che possa tornare tra noi. E adesso...